Ogni estate torno in un piccolo paese sul mare. Si chiama Marina Bianca ed è in Sicilia. Mi chiamo Lucia e ho 32 anni. Lavoro in una libreria a Milano. Ma d'estate ho bisogno del sole e del mare. Quest'anno sono arrivata all'inizio di luglio. La casa dei miei nonni è vicino alla spiaggia. La prima sera ho aperto le finestre. Il vento portava odore di sale e di limoni. Ho sorriso perché mi sentivo finalmente a casa. La mattina dopo sono andata al bar del porto. Ho ordinato un caffè e una granita al limone. Un uomo dietro il banco mi ha guardata. Aveva gli occhi scuri e un sorriso gentile. «Tu non sei di qui, vero?» mi ha chiesto. «No, vengo da Milano», ho risposto. «Io sono Matteo», ha detto lui. «Questo bar è di mio padre». Abbiamo parlato per pochi minuti. Poi sono uscita, ma pensavo ancora a lui. Nei giorni dopo sono tornata ogni mattina. Matteo preparava sempre la mia granita. Parlavamo di libri, di musica e del mare. Una sera mi ha invitata a fare una passeggiata. Abbiamo camminato lungo la spiaggia al tramonto. Il cielo era rosa e arancione. «Vieni qui ogni estate?» mi ha domandato. «Sì, da quando ero bambina», ho detto io, «ma non ti avevo mai vista prima». «Forse aspettavamo il momento giusto», ha risposto. Ho sentito il cuore battere più forte. Le settimane sono passate veloci. Ogni giorno, con Matteo, era una piccola festa. Una notte abbiamo guardato le stelle sul molo. Lui mi ha preso la mano. «Ho paura di quando finisce l'estate», ho detto. «Perché?» ha chiesto lui piano. «Perché io vivo lontano», ho risposto triste. Matteo è rimasto in silenzio per un momento. Poi mi ha guardata negli occhi. «Allora godiamoci ogni giorno», ha detto. E così abbiamo fatto. Abbiamo mangiato pesce fresco al ristorante. Abbiamo nuotato nel mare di notte. Abbiamo riso fino a tardi sulla spiaggia. Ma l'estate, come sempre, è finita presto. L'ultimo giorno ho preparato la valigia. Matteo è venuto a casa mia. Aveva un piccolo pacchetto in mano. «Per te», ha detto con voce timida. Ho aperto il pacchetto con cura. Dentro c'era un libro vecchio di poesie. «Così non dimentichi Marina Bianca», ha detto. «E non dimentichi me». Ho sentito le lacrime negli occhi. «Non ti dimentico», ho promesso. Sono tornata a Milano il giorno dopo. La città era grigia e piena di rumore. Ma ogni sera leggevo una poesia del libro e pensavo al mare e a Matteo. Un giorno ho ricevuto un messaggio sul telefono. «L'inverno è lungo», ha scritto Matteo, «ma posso venire a Milano a dicembre». Ho letto quelle parole 3 volte. Poi ho scritto una sola parola: «Vieni». E ho capito che l'estate